è partito dall'eremo di Sant'Onofrio, luogo in cui Pietro Angelerio viveva prima di diventare Papa Celestino V, il fuoco del Morrone, simbolo di pace, fratellanza e riconciliazione che caratterizza la perdonanza celestiniana. È questa l'opera vera, recuperare la dignità umana, la pace nella famiglia, una fraternità che ci sgrava dalla malattia, delle solitudini e dalla maledizione, perché ognuno maledice l'altro, ognuno dice male dell'altro. Questa è una vita impossibile. Ora la bellezza di questo messaggio si chiama perdonanza. Certo è molto duro, però lui lo diceva a fronte: vi pago, vi ricompenso, che non voglio, vi assolvo da tutti i peccati. Fatelo questo sforzo di vivere in pace. Vi conviene, siatene felici. Nel piazzale della chiesetta di San Pietro, nella frazione Bagnaturo di Prato La Peligna, è stato acceso il tripode con la benedizione del parroco e il saluto delle autorità civili presenti. La visita del Papa l'altro anno, che è stata una visita epocale. Io in quella circostanza, come ho detto qui poc'anzi, in pratica avevo fatto un'istanza al Santo Padre affinché desse a questa fiaccola, a questo fuoco del Morrone, a questo cammino del perdono, la sua benedizione apostolica. In effetti questo è arrivato, e quindi lungo tutto il mio cammino di quest'anno io lascerò a tutti i sindaci e a tutti i parroci che attraverseremo con questo messaggio di pace, questo attestato rilasciato dal Santo Padre della benedizione apostolica a questa fiaccola, a questo fuoco che da 44 anni praticamente illumina queste valli, partendo appunto qui dall'eremo del Morrone. Questa manifestazione non serve a fare una passeggiata con una fiaccola in mano, ma a ricordare qual è quel significato del fuoco di Celestino V, dell'ascito che Celestino V ci ha fatto in termini etici, in termini morali e in termini spirituali. E pare che questa cosa in qualche maniera ci sia. Speriamo per il futuro che vada sempre meglio e che in qualche maniera riesca a dare più armonia alle persone, quindi a rafforzare le comunità e a farle crescere nel bene.